Buongiorno amici. Buongiorno. Ben ritrovati. Oggi giornata grigia bella intensa. Ci apprestiamo a lasciare la capitale Yerevan. Lasciamo alle nostre spalle il memoriale dell'Olocausto che ci ha colpiti molto e devo dire che insomma era in tema anche col meteo, col nostro umore, perché è stata una cosa abbastanza intensa la visita, insomma un po' anche toccante. Però il viaggio continua, come sapete, e quindi andiamo verso un'altra destinazione. Probabilmente il meteo ce lo portiamo dietro così tutto il giorno, forse anche tutta la settimana. Forse tutta la settimana, perché ha messo delle previsioni non buone. Da domani, che è martedì, specialmente sembra che si intensifichi il maltempo. Qui poi, come sapete, siamo in mezzo a delle super montagne e quindi niente, c'è poco da fare, non si scappa. Stiamo tentando di uscire dalla capitale Yerevan e così, puff, come per magia siamo capitati sotto la torre della televisione, quella che vi abbiamo fatto vedere ieri dall'altra collina del memoriale. Strada spaccatissima, devastata. L'Armenia è un disastro forestale. Stiamo raggiungendo con fatica, anche se i chilometri sarebbero pochi, la prossima tappa, però la strada è molto devastata. A tratti ci sono delle buche, anzi voragini, così profonde che se ci caschi dentro esci in Cina. Io sono già stanco, guarda. Fede ha guidato quanto? Perché sarebbero 25 km È un'ora che si guida. dalla meta dove vogliamo andare, 25 km dalla capitale Yerevan, ma ci si mette un'eternità. Come avete visto dal cartello, siamo in prossimità di Garni e ci siamo fermati un attimo per riprendere fiato. Giornata grigissima. Qui c'è una pista che lì per lì pensavo fosse una pista di go-kart, in realtà è una pista per i quad. Quindi qui vengono a divertirsi e a questo punto proseguiamo. Ci sono tutte le montagne innevate, siamo sopra i 1600 metri, c'è una rietta un po' frizzante, a tratti cascano delle goccioline d'acqua, ma noi proseguiamo. Siamo a pochi chilometri dal luogo che andremo a visitare stamattina. Allora, siamo qui a Garni, abbiamo raggiunto la prima location che vogliamo vedere. Abbiamo fatto 2 biglietti, 1500 dirham a testa, che praticamente sono 3 euro a testa, e ora ci studiamo un po' la storia del luogo e vi facciamo vedere soprattutto cosa siamo venuti a vedere. Sì, facciamo vedere cosa siamo venuti a vedere. Non fa una piega, sperando che la luce ci supporti. Come vedete, dietro di noi abbiamo un bellissimo tempio e questo è l'unico tempio dell'epoca greco-romana rimasto in piedi in tutta l'Armenia. È il tempio di Garni, appunto, ed è un tempio risalente al periodo tra il primo e il secondo secolo. Pensate che questo tempio fu abbattuto da un terremoto nel 1679 e solo in epoca recente, a fine anni 60 fino al 1975, è stato rivalutato, riscoperto. Sono stati fatti
degli scavi ed è stato completamente ricostruito, tanto che è diventato uno dei simboli turistici di tutta l'Armenia. Esatto, è inserito all'interno del contesto molto particolare, naturalistico, molto molto bello, perché qui sotto di noi scorre un fiume che genera un canyon. Quindi questo canyon praticamente ha scavato nei dintorni e ha creato, al di là delle pareti bellissime da visitare, purtroppo senza sole sono un po' grigie, ma volevo dire che questo punto era stato scelto anticamente come rocca e fortezza difensiva. Infatti, oltre al tempio, tutto intorno c'è una parte della muraglia, diciamo così, della fortezza di Garni, che ovviamente prende il nome del tempio e della località della frazione qui davanti a noi. Ed è un luogo inaccessibile da, Esatto. da tutti i fronti, da tutte le direzioni. Infatti l'idea, cioè vi spiegavo perché c'è un canyon intorno e non è stata scelta qui a caso di costruire questa fortezza e il tempio successivamente, proprio perché diciamo è inespugnabile, non si riesce a risalire, tanto sono alte le pareti rocciose e quindi insomma ci avevano visto giusto come punto difensivo e strategico e anche di osservazione del territorio. Siamo a una quota di 1400 metri, Fa purtroppo freddo. il sole oggi non c'è e si sente quest'aria un po' frizzante. Sì, è pungente stamattina, sì. Questa è la parte più bella, ragazzi, si vede tutto il canyon con il fiume e poi c'è una particolarità che dopo scopriremo insieme. Ora non vi anticipiamo nulla perché qui si cela una meraviglia della natura. Esatto, è quelle che poi a noi ci piacciono di più. Che è poi la meta più importante Esatto. del viaggio di stamani. Senza togliere nulla ai poveri romani che hanno fatto ciò, per l'amor del cielo. Però le opere della natura sono le opere della natura, meravigliose, uniche e a volte inspiegabili. Inspiegabili. Qui vediamo il bellissimo panorama da quest'altro versante e si intravedono le prime colonne basaltiche. Ebbene sì, le colonne basaltiche sono una delle caratteristiche di questo canyon che ci hanno colpito e che ci hanno spinto ad arrivare fino a qui. Ora le vediamo dall'alto, ma più tardi andremo proprio sotto a queste colonne. Esatto, l'attrazione si chiama Sinfonia di Pietra, Symphony of Stone, e anche se hanno lo stesso principio di formazione di quelle che abbiamo visto nell'Irlanda del Nord, il famoso Giant's Causeway, ovvero il selciato del gigante. Praticamente la stessa espulsione causata da un fenomeno vulcanico, basalto che si raffredda velocemente e che crea queste colonne spesso con forma esagonale, blocchetti tutti uguali che sembrano canne d'organo, diciamo, per capirsi, e formano un fenomeno da rimanere a bocca aperta. Già noi in Irlanda, andate a vedere il video, ve lo mettiamo qui sopra in tendina, c'era caduta, come si dice, la mascella, perché lì veramente ci cammini sopra e vedi una cosa che è incredibile, come si possa essere formata con regolarità, con precisione, tutte veramente una esattamente uguale all'altra. Qui lo vediamo dall'alto, però promettono che ci sia un sentiero che ci passa in mezzo, quindi dopo proviamo a scendere e vediamo di ammirarle un po' più da vicino. Che poi in Irlanda, dove siamo andati noi, oltre al selciato vero e proprio, c'è proprio anche l'organo. Giusto, ti ricordi? me l'ero dimenticato. Abbiamo proprio l'organo fatto, che un po' richiama quindi la sinfonia. Ora però non vogliamo anticipare esatto. altro perché lo scopriremo. Però quello dell'Irlanda andatela a vedere il video, c'è il video nella nostra playlist dell'Irlanda e chi non c'è stato lo deve vedere per forza tramite il nostro video. E lì poi abbiamo trovato anche una giornata di sole. Esatto. Bellissima. Cosa che sembrerebbe proprio al contrario, in Irlanda niente sole, pioggia, e invece oggi qui pioggia in Armenia. Vabbè. Vai a sapere. Ora entriamo dentro il tempio, vediamo il suo interno. Questi scaloni altissimi e ci apprestiamo ad entrare all'interno del tempio.
Ora andiamo ad esplorare l'ultima parte del sito, ovvero i bagni di Garni. I bagni erano disposti in 4 stanze consecutive e c'erano dei bellissimi mosaici. Ora dobbiamo vedere se si sono conservati e se è rimasto qualcosa. Qui in fondo si vede quello che rimane di questo mosaico. Bello. Questa era la sala spogliatoio, diciamo così, e la particolarità che abbiamo letto sul cartello è che ogni frammento di pietra che compone il mosaico hanno un tema marino, diciamo così, infatti vediamo i pesci eccetera eccetera, ma ogni frammento è ricavato dal fiume Asat che è qui vicino, quindi la pietra diciamo è autoctona, ma è conservato abbastanza bene, mancano alcune parti però è conservato abbastanza bene. Ovviamente per preservarlo hanno creato questa struttura al chiuso. Pensate che questi mosaici, questi bagni sono stati scoperti solamente a metà degli anni 50 del 1900. Facciamo degli assaggini. Milk. Hot. Facciamo un assaggino. Questa è quella bicocca. Abbiamo anche ciliegia però. Sono queste cialde fine basse. Assaggia questo. È Okay, tipo quello della Giorgiano. Buono però. Abbiamo comprato Qualche dolcino. In Armenia non sappiamo come si chiamano, però c'è la corrispondente della ciarciuela georgiana e sono la stessa cosa, sono quelle collane diciamo di noci, nocciole e prugne secche ricoperte da quello zucchero di frutta colorato. Sono senza coloranti, sono buone e costano veramente pochissimo. Sì, e noi potevamo uscire a mani vuote, no. Ci ha fatto assaggiare tutto il banco. Ci voleva far bere anche il vino, ma poi c'è da guidare, Esatto. c'è ancora da fare pranzo poi. Sì, infatti, prima di pranzo, quindi però alla fine queste sono buone, le avevamo assaggiate in Georgia e anche la versione armena è simile praticamente. Sì. Quindi un buono snacchettino. Rendono meno grigia la giornata. Esatto. Ragazzi, vi stiamo portando alla Sinfonia delle Pietre. Guarda già qui le pietre come sono. Sinfonia delle Pietre. Ed eccoci arrivati, abbiamo fatto i tickets, i Tickets for Life hanno fatto i tickets per andare a visitare questa bellezza. Abbiamo speso 300 dram a testa, quindi 600 in totale, 60... sono 1,30 euro. In tutto. In tutto, ovviamente. Esatto. In due, 1,30 euro in due. No, c'è da dire che insomma gli ingressi qui sono molto economici. Guardate che meraviglia! Meraviglioso! La senti la sinfonia come suona? Mamma Che mia, melodia! Che bellezza, che bellezza! Cioè, da lasciare senza parole. Infatti ora mi zitto e non dico più niente. Vi lascio immaginare. Sì, abbiamo la sinfonia del fiume che con il suo corso d'acqua è veramente bellissimo. Sì. E la cosa bella sono queste rocce qui sopra, queste pietre che a un certo punto sembra quasi non abbiano la base. Sì, si interrompono. Si interrompono. Ma poi... tutte con queste figure geometriche sì. a 1, 2, 3, 4, 5, a 6 lati, quindi sono più o meno tutti esagoni. Come queste qui davanti. Esatto, che si alternano, una più lunga e una più corta, e è veramente una sinfonia. Poi laggiù fa una sorta di onda, lo vedete? No, fa quest'onda che viene qua, poi si ripiega. E qui la natura ha fatto
un'opera d'arte, Capolavoro. un capolavoro. C'è tutto un sentiero che hanno fatto selciato, una strada selciata diciamo, che prosegue e segue il corso del fiume, quindi ora noi andiamo ancora più avanti, non finisce qui. Che meraviglia ragazzi, ora proseguiamo lungo questo sentiero e andiamo a vedere le altre sinfonie. Questa è la sinfonia numero 1 dei Tickets. Ci sono delle geometrie che nemmeno un computer potrebbe realizzare, una roba allucinante. Sembrano tanti mattoncini della Lego messi lì, questi qui, veramente fantastico. E da quell'altro lato addirittura queste colonne basaltiche sono andate anche di traverso, hanno fatto le curve, hanno assunto delle linee incredibili. Ci sono anche i cavalli per portare i bambini lungo questo sentiero. Abbiamo visto passare anche un pulmino navetta, quindi accessibile veramente a tutti, Sì. Molto bene organizzati. Si è messo a piovere ora un po'. Purtroppo piove, però c'ha un fascino veramente incredibile. Che meraviglia ragazzi. Ragazzi, vale il viaggio in Armenia, questa meraviglia di natura. Una cosa insolita che non avevamo visto al Giant's Causeway in Irlanda, al selciato del gigante, erano queste colonne di basalto che vengono in orizzontale o quasi. Lì in Irlanda sono tutte canne d'organo perfettamente verticali e invece qui probabilmente la conformazione del territorio le ha fatte ondeggiare e formano questa sorta di onde, e qui proprio davanti a noi, adesso vi facciamo vedere, si piegano diciamo queste formazioni e è eccezionale, cioè è una cosa insolita. E questa parte di colonnato è pazzesca, incredibile. Ci sono queste sorte di spaghetti perfettamente verticali, alti decine e decine di metri. Vi garantisco che sono un qualcosa di eccezionale, che vi lasciano di stupore.
E qui ragazzi ci troviamo in un punto veramente spettacolare. È pazzesca la presenza di queste colonne basaltiche sospese, che non si sa come possano rimanere ferme in questo modo. La natura cosa è riuscita a fare? Anche da questa parte vediamo queste onde che vengono disegnate da queste colonne. Vai a sapere che strada hanno seguito durante la loro formazione. Alla fine del sentiero arriviamo sotto il tempio di Garni, da cui siamo partiti prima. Quindi praticamente ora torneremo dal nostro Charlie e poi cercheremo di organizzarci anche per il pranzo, perché questa camminata a me ha messo fame. Anche perché sono le 2 passate. E fa freddo. E ora ragazzi è arrivato il momento tanto atteso, l'etichetta dei tickets. Non la metteremo ovviamente sul granito, sul basalto, ma su questo cartello. Lasceremo la nostra impronta. E voilà! Guardate che meraviglia, che meraviglia! Queste sono le vere meraviglie. Un bel piatto di pasta italiana con un po' di cacio, quello buono. Però il sugo invece è comprato qui in Armenia. Ed è buono, bisogna dire che è buono, l'abbiamo assaggiato. È un sugo di verdure fatto localmente, ha un buon profumo, ci piace. Quindi buon appetito ragazzi. Abbiamo lasciato Garni e la meraviglia della Sinfonia delle Rocce. Abbiamo fatto un pranzo veloce, ci siamo fatti un piatto di pasta su Charlie, come avete visto, e ora a panza piena si ragiona meglio. Molto bene. Però il tempo non vuole ragionare, invece niente, piove, smette, poi ricomincia, è una pioggia fine, però piove. E soprattutto con questo grigio i colori del paesaggio non risaltano. Ci dispiace perché sia noi che per voi volevamo farvi vedere una natura armena molto bella, dei colori fantastici. Noi abbiamo visto qualche video, qualche cosa del genere con i colori e effettivamente cambia tutto. Stiamo andando in direzione di un piccolo lago e ci dovrebbe essere anche un viewpoint per osservare meglio il canyon, lo stesso poi che ha formato le colonne basaltiche. Gonna let the sun shine in the day. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. Ecco il lago. Il lago ovviamente prende il nome dal fiume Asat. I will leave my windows open so that I can hear the sound of talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade, feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. Gonna let the past be filled with smoke, and I will try to fix what has been broken and take this weight off my shoulders, cause I know yesterday ain't coming back. I'm gonna let the past stay in the cold. I will listen to the ocean, let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts. Guardate il comitato d'accoglienza.
E non vi spicciate tra voi, Tra quello gliel'ha fregato. Beh, svegliati che... Prima andiamo da mangiare pelosette e poi vi facciamo vedere dove siamo arrivati, Però gli diamo anche qualche crocchetta. Sì. Guardate bellini come sono affamati. Ora gli diamo anche un po' di crocchettine. Vogliamo anche ringraziare Rosa che ci ha offerto il suo contributo per comprare altro cibo per loro e noi volentieri sfamiamo gli affamati. Ehi, guarda, ce n'è ancora, Queste mi sa che gli piacciono di più, so che siete tanti, ci voleva una palettina, non ce l'ho. Ma guardalo, sì, me le toglie dalla mano, Nel frattempo vi faccio notare il bellissimo panorama che abbiamo qui davanti a noi. Peccato per il sole, però questo è quello che passa la giornata. Voi ragazzi fate un buon appetito e ora vi mostriamo finalmente la bellezza di questo lago. Praticamente si tratta di un lago artificiale grazie alla diga che è stata costruita per bloccare il corso del fiume Azat e creare il lago appunto Azat, come vi ha già detto Marta. Ed è un lago veramente stupendo con tutte queste isolette. Peccato veramente per la giornata. Ora si sta rimettendo a piovere, però vediamo delle montagne di tutti i colori, dal rosso al grigio al bianco al verde. E ci immaginiamo qua un tramonto con una luce che le illumina, deve essere una cosa poetica. Ce lo possiamo solo immaginare. Magari in una calda giornata estiva, sì, con i pratini belli verdi. Ci viaggiamo in questo periodo e siamo in Armenia ora, quindi supportateci, anzi iscrivetevi al canale e mettete un likeone per chi non l'avesse fatto. Oggi ancora di più perché la giornata è grigia e noi ci stiamo infreddolendo e fradiciando. Però siamo estremamente soddisfatti, esatto, delle bellezze che oggi la natura ci ha regalato. Veramente, veramente, lo sapete quanto ci piace la natura e veramente questa sinfonia di pietre, questi panorami, queste pietre, queste rocce oggi veramente ci hanno regalato tanto e vale il viaggio in Armenia anche per vedere questa zona. Allora ci siamo fermati a fare un po' di rifornimento d'acqua, vi facciamo vedere un po' perché qui in Armenia stiamo riscontrando grandissimi problemi con l'acqua. Troviamo solamente fontanelle tipo questa e la pressione è veramente ai minimi. Ci vogliono tipo 10 minuti per riempire una tanica. Noi poi con l'imbuto la travasiamo dentro il serbatoio di Charlie, facciamo una trentina di litri al massimo oggi e basta, poi si prosegue perché non vogliamo arrivare in città con il buio e qui veramente ci vuole una vita per riempire una tanica. Questo guardate il livello e non si riesce nemmeno a riempirla tutta. Abbiamo scelto di fare un'altra strada alternativa rispetto a quella che ci ha portato lì al canyon e a Garni. Diciamo fa un altro giro e stiamo passando in mezzo alle campagne, stiamo vedendo proprio uno spaccato di vita reale degli armeni. Ci sono praticamente botteghe, negozi, artigiani, di tutto di più che lavorano e vivono su questa strada principale. E si vedono dei contrasti incredibili, macchine da x 1000 dram, quindi macchine potenti, belle, nuove. Addirittura abbiamo incrociato una limousine bianca lunghissima. Quanto sarà stata lunga? No, quella, a parte che al primo dosso spacca tutto, però sarà stata 10 metri, noi siamo 6, quella era cioè una limousine. Ma poi nel giorno, anche ieri a Yerevan abbiamo incontrato delle Rolls Royce, delle Aston Martin, Bentley da $500.000. Cioè roba incredibile. Roba che nemmeno nei paesi ricchi le vedi. E poi altre persone che si vede che hanno problemi economici e vanno in giro a piedi o con l'asino per portare le cose o comunque vivono in baracche, perché poi ci sono case effettivamente baracche, perché chiamarle case sarebbe anche troppo, che vendono magari le loro produzioni su strada, camion dell'antiguerra, cioè anche le automobili, hanno queste Lada degli anni 80, quella è la classica macchina che hanno qui in Armenia. Sì, la Lada, quella lì, oppure si vede la versione 4x4, quella un pochino più moderna. Che è tipo la nostra vecchia 128, la Fiat 128, vi ricordate? Sì, che macchine, ragazzi. Quindi stiamo notando dei contrasti, ma dei contrasti, una roba incredibile. Poi ci sono le cicogne. Poi le cicogne, cioè le cicogne bellissime, ci volano sulla testa, ci sono dei nidi, ora ve li faccio vedere. Dalla GoPro
si dovrebbe vedere lassù la cicogna. Poi oggi è una giornata terribile con un cielo grigio che si è mantenuto tale da stamattina. Lì hanno fatto un altro nido su quest'altra torretta. Sì, autobus scassatissimi. Ah, chi ci sono proprio sopra? Ecco, questi si dovrebbero vedere meglio. Si vedono bene. Le vedete? Le due signorine cicogne qui sul palo. Belle. Guarda belle, guarda. Comunque vale il viaggio anche questa strada, perché è veramente pittoresca e c'è di tutto di più. E si capisce molto di come vivono gli armeni passando in questi paesini più piccoli della periferia, perché poi di fatto non siamo molto lontani da Yerevan. È bastato uscire un attimo dalla città e si vede di tutto di più. Comunque, parlando ci è venuta in mente questa parola contrasti, è quella che rispecchia meglio in questo momento questo paese.